come accadde che una rondine fece primavera. C'era una volta un sole caloroso e sorridente che amava tutti e dava vita a tutto quanto. Il suo sorriso benevolo e la sua brillantezza erano così grandi che di lì a poco suscitarono l'invidia del buio. Non c'era posto, infatti, per le tenebre in un mondo così luminoso e felice. Così, una sera, nel corso della cena degli astri che organizzava la luna una volta al mese, esattamente nel giorno del suo massimo fulgore, il buio mise una dose massiccia di sonnifero nella coppa di nettare del sole. Fu così che, colto da un profondo torpore, egli cadde in un lungo sonno che lo tenne imprigionato per mesi e mesi. Per un po' fu solo inverno. Le stagioni e le stelle che vengono accese dal sole aspettavano invano che egli sorgesse ancora. Ma niente. Sulla terra era solo il buio e tutto perdeva colore, vivacità e gioia. Le piante seccavano, i bambini avevano smesso di giocare, mentre gli uomini non sorridevano più. Sembrava tutto triste, morto, senza vita, e il regno del buio sembrava incontrastabile. Solo una cosa, però, egli non aveva previsto: l'amore della rondine. Un uccello nero come il buio e bianco come la luce del giorno per il calore del sole. Così, di ritorno a casa, fu proprio la rondine ad avventurarsi fino a toccare il sole, che piano piano iniziò il suo risveglio. Tutte le cose ripresero vita molto lentamente e il sole e il buio si divisero le ore del giorno sulla terra. Nacque così la notte. Ancora oggi, quando sulla terra si vede il volo della rondine, la vita inizia a risvegliarsi dal torpore dell'inverno. Vuol dire che è primavera.